Musica Dai, indecilla, muoviti. Che ti prende? Sei matto? Che bella testa di cazzo che sei, eh? Non sai che sei un pezzente frustrato? Coglione! Ok. Che è successo? Sei spaventato? Dai, forza, cammina! Riparti, dai, avanti! Forca puttana! Sono serio, chiudiamola qui, non ho voglia di litigare. Se ti ho offeso, ti chiedo scusa. Scusami se ti ho offeso. Bene. A posto? Finito? E' attento... Che fai? Fermo! Oh! Dai, fratello, non ti ho fatto niente. Perché non mi chiami di nuovo come mi hai chiamato prima? Com'era? Non ti ho fatto? Non ti ho fatto? Non ti ho fatto. E' attento.